Sono di ferro famoso, volevo lasciar pure il mio E stai in equilibrio, eh Tra chi vuole il mio bene, chi rima per farmi cadere Tra una tipa che amo e io c'ento che scopo senza quasi manco il potere Sulla spalla all'interno di chi ha visto la vita vera Sopra l'altra di obbligare i giorni ogni volta che esco la sera in totale equilibrio Le rime che scrivo, la vita che vivo, i miei amici in giro I grammi, i bugliatti, i pochini, voi fuori col disco, voi fuori dai guai La metà di quelli che vedi, la metà di quelli che sai E di amore, io sono la metà